Buongiorno e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Nuovo scandalo nella diocesi di Piazza Armerina, condannato per abusi sessuali un ministrante di Gela. Nei giorni scorsi la condanna anche in appello di Don Rugolo. Operazione delle Fiamme Gialle di Catania, 2 imprenditori accusati di bancarotta fraudolenta, sequestro di 10 milioni di euro, tra gli immobili anche il President Park Hotel di Aci Castello. La Sicilia nel libro nero del gioco d'azzardo online, 3 città siciliane tra le prime 10 in Italia per questo tipo di dipendenza. Via Zurria a Catania è terra di nessuno, l'impianto della piscina comunale vittima sistematica di vandali e predatori. Saldi si parte, ma in tanti preferiscono trascorrere le ore più calde della giornata al mare, posticipando così la caccia all'affare. Sigonella celebra l'Independence Day, le famiglie americane della base NATO fanno festa attorno ai tradizionali barbecue. Palermo si avvicina a Salvatore Elia per quanto riguarda il calcio di Serie B, mancano solo i dettagli per il trasferimento della laterale. In Serie C a Catania polemiche dopo l'addio di Inglese. Ancora buongiorno, non c'è pace dunque per la diocesi di Piazza Armerina. Dopo la condanna di Don Rugolo per abusi sessuali su un minore, arriva una nuova pesante sentenza, 8 anni di carcere a un ministrante di una parrocchia a Gela, anche lui accusato per aver abusato di una minorenne. Il servizio di GR Italia. Nuova condanna per abusi sessuali su minore all'interno della diocesi di Piazza Armerina, già al centro di scandali e inchieste giudiziarie. Questa volta sotto accusa non c'è un sacerdote ma un ministrante gelese, riconosciuto colpevole dalla Corte d'Assise di Caltanissetta e condannato a 8 anni di reclusione. I fatti sarebbero avvenuti all'interno della parrocchia salesiana di Gela, dove secondo l'accusa l'uomo avrebbe approfittato della fiducia dell'ambiente parrocchiale per isolarsi con una ragazza minorenne, chiudendosi in una stanza della chiesa. La verità è emersa solo anni dopo, quando la vittima, allora adolescente, ha trovato il coraggio di raccontare tutto a degli operatori del consultorio familiare, accompagnata dai genitori che si sono costituiti parte civile. Il pubblico ministero aveva chiesto 12 anni e mezzo, ma la Corte ha inflitto una pena più contenuta, riconoscendo comunque piena responsabilità. Alla vittima, oggi maggiorenne, è stato riconosciuto anche il diritto al risarcimento. Non meno inquietanti i dettagli emersi in aula. L'imputato fu allontanato dalla parrocchia dopo alcune prime segnalazioni, per poi essere riammesso. La difesa ha sostenuto che non ci fossero prove concrete all'epoca, ma il dato solleva interrogativi pesanti su come la vicenda fu gestita all'interno dell'ambiente ecclesiastico. Una gestione che torna al centro dell'attenzione anche per un altro filone d'inchiesta. La magistratura si prepara infatti ad aprire un processo per falsa testimonianza contro il vescovo Monsignor Rosario Gisana e il vicario giudiziale Don Vincenzo Murgano. Un'inchiesta che ipotizza reticenze e omissioni, un'altra pagina buia che si aggiunge al caso di Don Giuseppe Rugolo, il sacerdote ennese condannato in appello a 3 anni di reclusione per abusi su minori. Una catena di silenzi e sospetti che continua a minare la credibilità della diocesi. Sulla vicenda di Don Rugolo, il vescovo di Piazza Armerina, Monsignor Rosario Gisana, in una nota rinnova la vicinanza, il sostegno e la solidarietà alle vittime e all'intera comunità provate da una vicenda che ha provocato e continua a provocare divisione e dolore. La diocesi ricorda che il vescovo ha avviato da tempo un procedimento canonico concluso con una sentenza di condanna. Adesso cambiamo argomento, fondi distratti a favore di una nuova società. Sequestro milionario per gli imprenditori Vitale del President Park Hotel di Aci Castello, accusati di bancarotta fraudolenta. Il servizio di Desiree Ferlito. Sequestro milionario per i Vitale del President Park Hotel di Aci Castello, accusati di bancarotta fraudolenta. I sigilli sono scattati, oltre che per i beni mobili e immobili, anche su conti correnti, per un valore di almeno 10 milioni di euro. Il GIP di Catania ha ordinato il sequestro eseguito dalla Guardia di Finanza della società President SRL. Il nucleo di polizia economico-finanziaria Etnea ha appurato che gli amministratori e soci della società Resident Vampolieri SRL, a cui fa capo la struttura ricettiva di Aci Castello, mediante un'operazione societaria di scissione avrebbero distratto il patrimonio aziendale del valore di 10 milioni di euro a favore di una società di nuova costituzione riconducibile agli stessi soci, denominata President SRL.
Dato questo che metterebbe in luce il fatto che l'impresa avrebbe eroso totalmente le sue risorse. Gli inquirenti avrebbero riscontrato alcune operazioni dolose che avrebbero aggravato lo stato di crisi della Resident Vampolieri Srl, causandone il dissesto definitivo. Salvatore e Angelo Ubaldo Vitale sono accusati di bancarotta fraudolenta aggravata dal danno di rilevante entità. La President Srl è stata affidata a un amministratore giudiziario. I militari del GICO, della Guardia di Finanza di Caltanissetta, dopo alcune attività di ricerca, hanno ritrovato i brogliacci delle intercettazioni effettuate negli anni 90 circa le infiltrazioni di Cosa Nostra nel settore imprenditoriale, in particolare nelle aziende già appartenenti al gruppo Ferruzzi. I brogliacci sono stati rinvenuti in 4 buste di colore giallo ancora recanti i timbri della Guardia di Finanza apposti nel 1992, ricoperti da polvere e lasciati per terra in archivi da tempo non utilizzati. Il ritrovamento dei brogliacci è stato ottenuto al termine di ricerche durate più di 2 anni che hanno comportato la consultazione di più di 2000 faldoni con centinaia di migliaia di pagine di documenti. Il contenuto dei brogliacci è attualmente al vaglio delle autorità inquirenti. La Sicilia è sul podio della classifica nazionale del gioco d'azzardo online, una triste classifica che vede tra l'altro in campo Siracusa, Messina e Palermo. È l'illusione che una vincita possa risolvere in un colpo solo i propri problemi economici porta a una perdita degli italiani di circa 23 miliardi di euro. Il servizio di Veronica Barbarino. 157 miliardi, pari al 7,2% del PIL italiano nel 2024. Sono i numeri del gioco d'azzardo in Italia. Lo afferma la terza edizione del Libro Nero dell'Azzardo, presentato da CGIL, Federconsumatori e Fondazione Iscon. Un numero in crescita rispetto all'anno precedente, soprattutto per il gioco online che vede Isernia prima in classifica e tra le prime 10 le siciliane Siracusa, Messina e Palermo. L'illusione che una vincita possa risolvere in un colpo solo i propri problemi economici porta a una perdita per gli italiani di circa 23 miliardi. Giocare online è più facile e le piattaforme di gioco favoriscono le ludopatie, che è un problema per il quale i SERT in Italia sono ancora scarsamente attrezzati. Si registra il superamento del canale online su quello fisico, soprattutto nel centro-sud, dove la malavita organizzata utilizza l'azzardo in remoto come modalità conveniente per il riciclaggio di capitali sporchi. Bisogna rafforzare le strutture che curano le ludopatie, ma anche smantellare questa vergognosa filiera di riciclaggio del denaro sporco tramite il gioco legale. Purtroppo all'orizzonte non vediamo provvedimenti in queste 2 direzioni. Secondo anche la CGIL, occorrerebbe una legge quadro nazionale che detta disposizioni per la prevenzione della patologia, per la cura e la tutela sanitaria, sociale ed economica dei giocatori. Vasto incendio, ve lo riportiamo noi adesso ad Augusta, vicino a una cementeria. State vedendo le immagini, altissima e scura colonna di fumo ben visibile anche dall'autostrada Catania-Siracusa. Le fiamme si sarebbero sviluppate dal capannone della Ecomac Smaltimenti, che gestisce un impianto di recupero di rifiuti speciali non pericolosi che si trova fra Augusta e Priolo. Ad andare a fuoco sarebbero state le cosiddette ecoballe, ma anche materiale plastico, atteso anche l'intervento dell'ARPA per verificare le emissioni di eventuali sostanze inquinanti nell'aria. Il primo cittadino che insomma, ha chiesto di chiudere le porte e le finestre agli abitanti della zona a causa della densa nube nera, insomma anche per evitare inquinamento o pericoli appunto derivati da questo fenomeno. Adesso ci spostiamo a Catania e parliamo dei predatori scatenati nel polo comunale di Via Zurria. L'area è divenuta un parcheggio notturno ostaggio della criminalità. Il servizio di Tonino De Man. Grondaie, chiusini, motori dei condizionatori e ferraia varia. Negli uffici comunali di Via Zurria a Catania si ruba di tutto e si depreda di tutto. A lanciare l'allarme sull'emergenza criminalità è direttamente la Nuoto Catania, che gestisce l'impianto sportivo e che, nelle ore serali, diventa spettatrice di ignobili atti criminosi. Abbiamo trovato delle armi,
abbiamo trovato della droga, troviamo continuamente merce che è stata rubata ai vari turisti all'interno della città e non mancano, ahimè, i posteggiatori abusivi. Le botole che vi mostriamo sono servite per depositare portafogli, borse ed oggetti scippati o rubati dalle auto in sosta. La pedonalizzazione del Castello Orsino ha indotto l'amministrazione comunale a trovare e reperire proprio in via Zurria 67 un'area di parcheggio dalle 23 alle 2 di notte. Da quel momento sbarralzata e accesso libero anche ai delinquenti. La chiusura dei cancelli sicuramente sarebbe una soluzione, come lo è stato tempo addietro. Ci affidiamo al sindaco per per trovare una soluzione. La vigilanza resta l'unica soluzione, ma il comune riuscirà a garantire i controlli? Ci auguriamo proprio di sì. Intanto blatte, prodotti alimentari scaduti o non tracciati sono stati trovati in 2 lidi di Aci Castello nel Catanese, elevate multe complessivamente per 44.000 euro. La task force coordinata dalla polizia ha verificato le condizioni di igiene e sicurezza, ma anche la regolarità delle posizioni dei lavoratori alle dipendenze dei lidi e delle società connesse per la fornitura di vari servizi come animazione, ristorazione e pulizia. Certamente queste immagini parlano molto più di tante parole. E oggi partono i saldi, una via che potrebbe essere rallentato proprio dal caldo e dalla voglia di mare dei siciliani. A Palermo e Catania però già in molti cercano le prime occasioni stagionali. Servizio di Marco Gulla. Shopping o mare? Questo è il dilemma. Nel primo giorno dei saldi, il grande caldo che avvolge la Sicilia potrebbe rallentare la partenza. Qui siamo in via Ruggero VII a Palermo. C'è già chi vuole approfittare delle prime occasioni. Abbiamo iniziato piano piano, diciamo abbordabili. Abbiamo un budget preciso, quindi vediamo un pochettino cosa ci interessa e poi magari poter fare delle buone spese. Secondo le stime dell'ufficio studi Confcommercio, la spesa media per nucleo familiare si attesterà intorno ai 155 euro, in linea con i 160 euro dello scorso anno, generando un giro d'affari complessivo di circa 280 milioni di euro. L'acquisto medio pro capite in Sicilia è stimato intorno ai 75 euro. I saldi estivi sono una grande occasione, possono dare ossigeno alle imprese, spingere i consumi e orientare al meglio la prossima stagione primavera-estate 2026. Una spinta al commercio estivo la potrebbero dare i tanti turisti che arriveranno nell'isola in queste settimane. Qui siamo a Catania, in via Etnea, discreta affluenza sin dalle prime ore del giorno. Quello che è rimasto nel portafoglio, sui 100-150. Cosa comprerai? Da vestire, borse e scarpe. Bisogna fare attenzione perché non conoscendo i prezzi, poi cambiano il prezzo, cambiano i cartellini, quindi bisogna stare molto attenti. 30% di sconto per un costume secondo me va bene. Ora si può andare a mare? No, ora devo andare a lavoro in realtà, quindi spero di fare lo stesso, che vengano tanti clienti anche nel mio di negozio. E allora, buono shopping a tutti. Catania è il settimo report della Caritas che fotografa una città davvero in difficoltà. Il 51% di chi chiede aiuto è italiano. Nel 2024 oltre 4.000 gli interventi in più rispetto al 2023. Abbiamo sentito anche su questo tema il vescovo di Catania, Monsignor Renna, che parla di apertura di un dormitorio e aiuto all'ascolto. Il servizio. 350 persone al giorno all'Help Center della Caritas di Catania. Il 51% di chi chiede sostegno è italiano. Nel 2024 garantiti ben 4.000 interventi in più rispetto all'anno precedente. Sono i numeri del settimo report della Caritas che fotografa una situazione allarmante. I nuovi poveri parlano italiano, spesso sono disoccupati oppure alle prese con dipendenze, povertà abitativa, separazioni e problemi giudiziari. Per tutti c'è il supporto dell'Help Center che garantisce 2 pasti al giorno, colazione e cena, ma anche vestiario, alimenti per l'infanzia e, perché no, ascolto. Non si tratta semplicemente di mettere un pane nelle mani delle persone, ma anche di creare con loro delle relazioni, di incrociare i nostri sguardi con queste persone, ed è quello che si cerca di fare continuamente.
abbiamo bisogno di sviluppare altri progetti, soprattutto il progetto del dormitorio. Un cuore che vede dove c'è bisogno di amore, come ribadisce Don Nuccio Puglisi. Insieme a coloro che manifestano un disagio ci sono anche tante altre persone che sono pronte in qualche modo, con la loro generosità, la loro disponibilità, ad ammortizzarlo, e questo avviene attraverso tutti i servizi che non solo Caritas ma anche tutte le altre associazioni presenti sul territorio garantiscono ogni giorno. Importante anche l'iniziativa del microcredito sociale Mi fido di noi, con prestiti a tasso agevolato. Adesso la politica. A Messina tiene banco la vicenda del finanziamento al movimento Sud Chiama Nord di Cateno De Luca, perché se da un lato è tutto legalmente previsto, come dicono Sponda, diciamo ex sindaco, dall'altro lato però c'è un problema sollevato da Forza Italia, una corrente che osteggia insomma questo tipo di donazione, perché appunto fatte anche da soggetti che hanno incarichi politici. Ci spiega tutto in questo servizio Francesco Triolo. Sono scritti nero su bianco, addirittura pubblicati sul sito ufficiale di Sud Chiama Nord, il movimento politico di Cateno De Luca, alla voce trasparenza, contributi e donazioni che i soci conferiscono nel tempo, segnati con importo e date di versamento. Cateno De Luca così ha raccolto quasi 550.000 euro per pagare gli ultimi debiti di campagna elettorale a fine dicembre. Il caso è stato sollevato dal consigliere provinciale Carmelo Pietrafitta, esponente della corrente di Forza Italia che fa capo all'onorevole Calderone, contraria all'accordo con De Luca. Pietrafitta nei giorni scorsi ha presentato un'interrogazione chiedendo chiarimenti sui contributi economici versati nelle casse del movimento da iscritti aventi anche ruoli politici e dirigenziali, perché molte delle donazioni di 1.000 o 1.500 euro, ad esempio per il mese di dicembre, sono di deputati, assessori, sindaci, componenti delle partecipate, esperti e collaboratori della galassia De Luca. Ci sono 10.000 euro da parte del deputato regionale Giuseppe Lombardo, 5.000 euro dell'ex presidente AMAM Loredana Bonasera e dall'assessora Liana Cannata, più di 12.000 euro dall'assessore Nino Carreri, 11.500 dalla presidente di Messina Servizi Maria Grazia Interdonato, 9.500 il presidente della Patrimonio Messina Maurizio Cacace, e ci sono anche i contributi dell'ex Ismaele Lavardera. Tutti partecipano alle donazioni, anche ditte. Le donazioni, bene chiarire, sono consentite dalla legge e previste dallo Statuto di Sud Chiama Nord. Per rispondere alle accuse, Basile, come sindaco metropolitano, ha scelto toni istituzionali. De Luca è andato a muso duro e ha convocato una conferenza stampa per lunedì mattina per rispondere alle accuse con il colpo di scena pronto dietro l'angolo. Un nuovo studio dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia dell'Università di Catania ha analizzato la struttura profonda dell'Etna e il legame che c'è tra l'attività sismica e la risalita del magma. Sono stati svelati nuovi dettagli. Ci racconta tutto Roberta Lunghi. Il cuore nascosto dell'Etna al centro di uno studio dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia con l'Università di Catania. Lo studio ha svelato la rete di faglie attive presenti sotto il vulcano. Pubblicato sulla rivista internazionale Scientific Reports, evidenzia come le eruzioni più intense, come quelle del 2018 e del 2021, siano state precedute da un notevole rilascio di energia sismica che interessa tutta l'area geografica fino a 30 km di profondità, in grado di attivare le faglie sottostanti, tanto da arrivare a modificare l'equilibrio della crosta terrestre. Particolarmente interessante è la dinamica del fianco orientale dell'Etna, noto per il suo lento e costante scivolamento verso il Mar Ionio. La ricerca mostra che questo movimento è innescato proprio da una combinazione di antiche faglie e pressioni magmatiche. Secondo il team di ricerca, composto anche da Luciano Scarfi, Carmelo Cassisi, Horst Lang, ricercatori dell'INGV, e Giovanni Barreca, ricercatore dell'Università di Catania, le nuove evidenze della struttura interna dell'Etna rappresentano un importante passo avanti anche nella valutazione del rischio vulcanico. E ad Agrigento entrano nel vivo i festeggiamenti in onore di San Calogero, tanti gli eventi collaterali alla festa più attesa dell'anno, inserita appunto in questa edizione nel dossier di Agrigento Capitale Italiana della Cultura. Il servizio di Davide Sardo. È tornato il tempo della fede, della devozione, del popolo in festa. Ad Agrigento entrano nel vivo i festeggiamenti in onore di San Calogero, il santo nero, il più amato dagli agrigentini, copatrono della città.
Una festa che quest'anno è inserita nel dossier di Agrigento Capitale Italiana della Cultura. Ad aprire il cartellone di eventi collaterali lo spettacolo Uvenni Ravilla, musica popolare, folklore e artisti di fama internazionale come il chitarrista Tom Sinatra. In piazza Marconi oltre 2000 persone hanno applaudito gruppi come i Dioscuri, i Tamura di Girgenti e l'orchestra siciliana Artisti Agrigentini. Durante la serata ha commosso il ricordo del chitarrista agrigentino Giuseppe Cammarata, scomparso a febbraio, con un memorial a lui dedicato. E la festa continua. Questa sera il concerto di Lelon Alfino e la Torchestar. Domenica la prima processione del Santo Nero. Dalle tradizioni siciliane alle tradizioni americane, USA, perché parliamo della Independence Day di Sigonella, il 4 luglio per le famiglie americane è il giorno dell'orgoglio americano e quindi si riuniscono tutti anche in Sicilia attorno ai barbecue, questa volta nella base siciliana di Sigonella. Il servizio di Desiree Ferlito. La base americana di Sigonella celebra una delle ricorrenze più sentite negli Stati Uniti, la festa dell'indipendenza con l'attesissimo Red, White and Boom. Per l'occasione il cuore pulsante USA in Europa si anima con una giornata ricca di divertimento, sapori e intrattenimento. Proprio significato a queste celebrazioni. Nella Marina, nella base, ci concentriamo molto sulle nostre famiglie e sulle nostre collaborazioni. Quindi io mi concentro su questo. Adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi un'ampia pagina di calcio. Ancora ben trovati, rientriamo in diretta nel nostro telegiornale, parliamo di calcio, cominciamo con il Palermo, si avvicina Salvatore Elia, mancano solo i dettagli per il trasferimento del laterale in rosanero. La prossima settimana sarà quella decisiva, il servizio di Marco Gullà. Ormai tutto fatto, Salvatore Elia si avvicina al Palermo. L'esterno infatti ha scelto il rosanero e il Palermo, spinto dalla volontà di Filippo Inzaghi, ha deciso di puntare forte su di lui. La trattativa è ben avviata, ma restano ancora alcuni dettagli da sistemare prima della fumata bianca. Lo Spezia chiede circa 2 milioni di euro, bonus inclusi, ma la cifra potrebbe essere limata. Il contratto con il Palermo è già pronto, un triennale che garantirà a Elia un aumento di circa 250.000 euro a stagione rispetto all'ingaggio che invece percepiva in Liguria. Il Venezia ha provato a inserirsi all'ultimo, ma il calciatore non ha avuto dubbi. Il richiamo della Sicilia è stato più forte di tutto. Capitolo portieri, l'obiettivo primario del Palermo resta Emil Laudero, che la società vorrebbe riportare in rosanero dopo l'esperienza positiva della scorsa stagione. Tuttavia la trattativa si presenta tutt'altro che semplice. Il Como non ha intenzione di svendere il giocatore e non è disposto a fare sconti, mentre lo stipendio percepito da Laudero è da calciatore di Serie A. E allora la soluzione potrebbe essere in casa, con Gomis che sarà valutato in ritiro assieme a De Planche. Adesso parliamo del Catania, dopo la scelta di Inglese che si è accordato con la Salernitana, rossazzurri devono ricostruire l'attacco. In difesa arriva Pieraccini, la prossima settimana sarà lanciata la campagna abbonamenti. Allora ci fa il punto Marco Carli. Catania è il day after dell'addio di Inglese, con le inevitabili polemiche nei confronti della società in primis, ma anche per alcuni per la scelta del giocatore. Sta di fatto che Inglese adesso è alla Salernitana dell'ex DS Faggiano, che in attacco ha preso anche Ferrari. Confronto al momento impari con un reparto avanzato rossazzurro da ricostruire. I tifosi, orfani del bomber dell'ultima stagione, sono inevitabilmente delusi. La società attende. L'investimento che sarebbe servito per Inglese sarà dirottato ovviamente su altri. Di certo servono almeno 2 punti di livello e una
nessuna valida alternativa. La domanda è perché non si è provato prima a mantenere in organico l'ex numero 9 durante la stagione. L'ultimo infortunio evidentemente ha fatto venire dei dubbi, svaniti poi con la formulazione della nuova proposta, rivista e corretta a rialzo in seguito. Il finale è stato scritto e il Catania adesso, in vista del ritiro e con le rassicurazioni date a Toscano, deve dare seguito alla volontà di regalargli una rosa all'altezza, con innesti che per l'11 titolare adesso aumentano di numero, anche nel caso in cui Anastasio dovesse, come appare probabile, lasciare la squadra. Molto vicino Pieraccini per la difesa. Arriverà con la formula del prestito con diritto di riscatto per gli etnei. Maffei per Alta verso il Trento. La prossima settimana sarebbe previsto il lancio della campagna abbonamenti. Già lanciata invece dal Trapani, il club del presidente Antonini, come sempre è successo nelle varie finestre di mercato, è iperattivo. Dall'apertura ufficiale delle operazioni si succedono 2 o 3 colpi al giorno. La Sorsa, Pedrini e Giron sono gli ultimi, ma ne arriveranno altri. Sondato Battistini del Lecco. Ritmi più compassati, come ovvio che sia, in casa della matricola Siracusa, che con il presidente Ricci e il mister Turati vuole dare seguito al progetto. Il nuovo DS Laneri darà a breve l'impulso al mercato, ipotesi possibile, giovani di valore in avvio e qualche colpo nella parte finale del mercato. Questa è l'ultima notizia per questa edizione del nostro TG, che finisce qui. Vi ricordo che l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà questa sera alle 20. Non ci resta che ringraziarvi per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento in giornata.